Il berguscio delle lumote! Ciocotriere! Tanto la mamma che cioccoli sempre! Ma non sai! Non sai, che appunto e per non hanno visto Berlusconi discoteca! Berlusconi discoteca! E con chi Berlusconi discoteca? Con il mondo! col nonno era, col nonno era e toccanti tutto il noge col nonno e toccanti tutto il noge, tutto il noge ciao, ciao, ciao ehi, ma come, come, come ma è l'ha bo Ma lo sai che c'è una zia che è in vita di un anno per venire a mangiare a Natale? E' un giocatore! E non te lo conosco! Io ti ho detto! Ciao bambine! Ciao, ciao, ciao! E tu sei brutto a me? Cos'è in esso? Come? Che brutto sei tu brutto? Sei maculato! Ma che ferma con la pallina diretta a Narvedo a Catania? Come hai fatto a salire senza che io apro la porta? Come hai fatto a salire? Brutta bambina! Sono brutta! Sai che mi ha fatto una rosetta! Voglio sempre sulle schiene dovevano chiamare la pallina! No! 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 Ma lo sai che c'è uno zio Adriano che dice non ricordare niente! no! No! E invece! C'è una zioica che è tutto! E non solo tutto! C'era anche tu me! Un cavallo! No! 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 sui bambini hanno vantato. Ciao bambini! Prendi tutti! Guardi i testi, guardi i testi da gambe! Ho schiazzato tutti, ho schiazzato, come hai fatto a schiazzarlo, guarda, me ne sta il franco! E' di essere imparulisti! Invece è da Montemegliore! E' di Montemegliore! E' di Montemegliore! E' la zia, sai? E' la zia Pugnetta! E' la zia Pugnetta, no! E' cieca! E' cieca! E' cieca, lo sa che non c'è la zia Pugnetta! La zia Pugnetta! Ho detto di essere cieca! E' scannocchia sempre in culo e ventelli! Ma in stagio! Ma in stagio che scorno c'è la zia! Sei che parte sempre in culo il ventelli! Ciao papà! Ciao bambini! E' cieca! Ehi, lo sai che ho portato una signora che si chiamava Anja, Dizio Nang? Lo sai che ha portato a Virland e ha litigato con tutti, lo sai che ha litigato con tutti? Ma con chi ha litigato? A te, a condirattore, ha detto che il parco è tutto suo. Oh, ma no, poverino, ciao, ciao, stai, ciao, bottini, ciao, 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 ciao. Questo è quello che ha passato a Cioca. Prezza, prezza, ma hai dipieni, vai dipieni, prezza, prezza, prendiamo. Capitalino, cattivo, cattivo, ma la Loretta che cazzù sono andando a vedere che è cattivo, che ci manca. Ascetti, lo sai, lo sai che abbiamo uno zio Vincenzo che gioca sempre a scarchi. lo sai, lo sai, mi fa sempre scacco matto ma il tempo che si faccia la regina e il tempo che si faccia la regina lo sai e io ciao Dottie ciao Dottie ciao Francesco e lo sai la stiglia eeeh che non so fuori che non lo sai e la stiglia ha preso tutte le malattie anche 1,1,2,2,3,4,4,4,4,4,5 C'è un altro, un cazzino, un cazzino! Non c'è anche il sabato va sempre da Roschi? Sta benissimo! A che non è di me? A che non c'è di me? A che non c'è di me? Allora io voglio dire la poesia di me oma... Ci manca! Ci manca! A che mi dica, a dove mi banno? Ascolta, è sempre meglio dire a Piero che è meglio un alcolista, è un alcolista, importante, che è una persona anonima. Ascolta, è sempre meglio dire a Piero. Ascolta, è sempre meglio dire a Piero.